Mio padre vi ha comprata. Pensate forse che sia uno stupido. Dovrete cambiare comportamento, signora. Il signor Lester non sarebbe felice di sapere cosa succede in sua assenza. Sto male. Non mi piace che si rida di me. Non mi piace possedere una puttana. Lei mi soffocava. Ti comporti come un animale e io ti tratterò come un animale. Siete diventate canza, pensate. È come una malattia. Non passerà se non fai in modo che passi.